Scusate che sta con un vento Ma io, non vieni Bene Bene O lo show è lo show E' troppo in sud In scherzo se dite Però vogliamo anche ricordare Tante persone che Non ci sono più Perché semmai Sì, hanno messo la letta sul Il tracca Quindi Per portare Diciamo che nella nazione Alimenti O per esempio Ci guardano dall'alto Allora, qui lo tiriamo Eh sì Guarda poco tardi Mi chiedevo dove fosse prima Ah, prendete, prendete Scusate